Ciao amici e bentornati sul mio canale. Allora, quest'oggi vi voglio parlare di una cosa veramente triste, che sicuramente molti di voi avranno già sentito eh, nominare su YouTube, ne avranno sentito parlare, ecco. Ovvero il fatto che qualche giorno fa alla Torino Comics lo youtuber Mr. Hyde è stato praticamente aggredito con calci e spintoni alla fiera Torino Comics. Allora, io di questo ve ne voglio parlare oggi, non tanto per parlare del fatto accaduto al giovane youtuber, quanto perché comunque io sono sicuramente dalla sua parte, perché comunque è una persona alla quale mi sento affezionato, legato nonostante tutto, anche se la nostra conoscenza è puramente youtuberina e non di più, a parte qualche messaggio su Facebook, ma niente di più. Vi voglio parlare di questo argomento perché in cuor mio mi sento di continuare da qui un discorso che avevo fatto qualche video fa inerente ai social network, quando vi dicevo che i social network secondo me hanno fallito il loro obiettivo nel momento in cui se possono aiutare a essere più liberi di esprimersi nel momento in cui c'è davanti un monitor, diventa triste nel momento in cui, offrendo questa opportunità qui, i social network te la offrono ma non la sfrutti, prendi la persona con la quale hai un problema e blocchi tutto e è morta lì. Allora ragazzi, i social network secondo me possono essere usati con intelligenza se vengono appunto utilizzati per portare a qualcosa di positivo, ma se devono portare a qualcosa di negativo assolutamente no. E di conseguenza arriviamo quindi al caso di Mr. Hyde, che è stato aggredito dallo youtuber Fabio Z. Ma perché è stato aggredito? È stato aggredito semplicemente perché probabilmente non gli stava bene qualcosa di questo youtuber, probabilmente, non lo so, voleva fare delle visualizzazioni, probabilmente ci sono tanti probabilmente, ma quello che io credo sia più opportuno dire, e in questo caso mi sento di rivolgere questo appellativo proprio a Fabio, perché lo hai fatto facendoti riprendere tutta la scena, perché hai voluto farlo in mezzo alla gente, perché non hai preso in disparte Mr. Hyde e gli hai parlato per parlargli lontano da tutto e da tutti ve la sbrigavate voi due, se proprio era il caso di arrivare a fare quello che hai fatto, e perché la tua ragazza che era lì presente ha reagito in quel modo anche lei. Cioè, io ripeto, non ce l'ho assolutamente con Fabio Z né con la sua ragazza né niente, anzi, lui ti dà l'idea, io sono una persona pacifista, ma onestamente non. Sono rimasto veramente molto mortificato da tutto questo, perché secondo me questo è un utilizzo scorretto che si fa di una piattaforma dove se una persona diventa conosciuta automaticamente diventa un esempio. Se Fabio Z o chiunque mette in video delle immagini o comunque si propone anche dal vivo in mezzo alla gente portando violenza, che cosa spera di portare alla sua utenza? Porta un falso mito, ovvero che è giusto
è giusto aggredire, è giusta la violenza, è così che si risolvono le cose. Ma io dico no, no e no, perché questo lo ritengo assolutamente sbagliato. Che poi, da quello che ho potuto vedere anche dai video, so che Mr. Hyde ha provveduto a tutelarsi interpellando le parti competenti, ovvero le forze dell'ordine. E questo è lecito anche da parte sua perché è scattata una reazione violenta. Ma questo sì che è giusto rispetto a non quando in passato è stato lui vittima di denuncia da parte di persone che comunque invece che andare a prendere la persona, cosa hanno fatto? Si sono rivolti a loro volta alle forze dell'ordine per denunciare lo youtuber Mr. Hyde di calunnia. Nel momento in cui sei stato calunniato, ma allora non potevi andare direttamente da lui e dirgli no, senti, per me questa cosa non va bene, rimuovi questo video, fai così, fai così, è giusto, è sbagliato, eccetera, eccetera. Ma adesso non voglio parlare nello specifico di questa cosa perché è veramente triste. Quello che mi fa male di tutta questa situazione è che comunque non è più vivibile in questo modo YouTube perché si basa tutto sul clickbait, sul business, sui soldi e sulla popolarità. Cioè io faccio i miei video, se riesco ad arrivare a 30-40 visualizzazioni alla settimana, per me è già tanto. E questa gente invece, che cosa succede? Fa un sacco di visualizzazioni al giorno e magari riesce addirittura a arrivare tramite le sponsorizzazioni e la monetizzazione a fare di YouTube un lavoro. Ok, allora se lo fai di lavoro YouTube, perché è giusto comunque mantenersi in qualche modo, se fai lo youtuber di mestiere quantomeno porti dei contenuti intelligenti e che quantomeno o possano divertire o possano portare qualcosa, ma non mi devono portare malesempio, perché in quel momento io ti ritengo un ladro infame se mi porti un contenuto che porta malesempio. O almeno, questo è come la penso io. Ad ogni modo, quello che mi sento di dire in conclusione è che se vi piace questo video mettetemi un like e iscrivetevi al mio canale, non sto scherzando, quello è già ovvio. Se questo video vi ha scaturito dell'interesse, vi prego di commentare qua sotto, di dire la vostra e mi raccomando state tutti in campanella, non la mia di YouTube però, state tutti in campana e mi raccomando non cedete alla violenza, perché la violenza è sintomo di ignoranza. Il mio pubblico è di persone adulte e non di bambini, quindi questo problema non c'è. Però in molti video sono visti anche da persone di 13-14 anni, per cui state in campana nel senso di non perdervi d'animo e non portate contenuti dannosi alla salute mentale e alla crescita dei ragazzini. Ciao a tutti, alla prossima, ciao!